Siamo con il Catania, dobbiamo sfidare il Cesena nell'ennesima amichevole natalizia E niente, cominciamo Adesso dobbiamo allenare Maniero Vai Maniero, devi correre Ah si è fatto superare, vabbè 1000 su 7000, vabbè, meglio di niente Comunque, ed è qui si gioca allo stadio comunale di Catania Cioè, vabbè, ed è qui si gioca allo stadio comunale di Catania Si gioca la amichevole natalizia, si sfidano Catania e Cesena Comunque ragazzi, mi scuso se prima ho fatto quell'errore Intendo l'errore dello stadio Formazione Catania Formazione Cesena Arbitro Leonardo San Milano Comincia Catania-Cesena Batte il Cesena e batte il Catania con Che già la perdono però Aveva battuto Calaiosolo che gliel'aveva recuperata Cascione Comunque ragazzi, mi scuso anche per quest'altro errore Errore di battitura Di battitura del caccio d'inizio Spero che mi possiate perdonare Comunque attacca il Cesena Attenzione colpo di testa La recupera Rossetti Coppola Emanuele Calaios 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 E trova il gol del vantaggio Catania 1-1 Cesena 0 Gol dell'arciere Emanuele Calaios 1-0 Brienza Defrel La recupera Schaprec Per Calaios Calaios Tunnel Coppola La recupera Giorgi Defrel Defrel La recupera Giorgi Giorgi Attenzione Parata di Ficara Occhio attraversione Defrel Attenzione Stop La recupera Ramos La recupera Brienza Attenzione Franco Brienza Alex Palermo Pulizione Batte Ficara Sauro La recupera Cascione La recupera Coppola Schaprec Schaprec Maniero La recupera Renzetti Carbonero La recupera Rossetti Calaios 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 Maniero La recupera Lucchini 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 Attenzione attacca il Cesena Con Lucchini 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 Attenzione Palla fuori Calcio d'angolo Batte Franco Abrienza Ex Palermo Cerca di testa Lucchini Colpo di testa Palla fuori Finisce fuori Che occasione sprecata Ficara Sauro Parisi Calaios Calaios Maniero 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 Palla fuori Rimesso dal fondo Leali Cerca Gregorio De Frel Duricic Anzi Duric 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 Cross Colpo di testa Traversa Rimesso dal fondo Ficara Parisi Schaprec Maniero Calaios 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 Calcio d'angolo Batte Calaios Cerca di testa Sauro Non ci arriva Ci arriva Con i piedi Per Coppola La recupera Renzetti Presta il Catania Palla fuori Renzetti Per Capelli Per Capelli Renzetti Ci sono 4 minuti di recupero Renzetti Di pressa Pier Marteri Attenzione Cross Colpo di testa Palla fuori Rimesso dal fondo Ficara Parisi Schaprec La recupera Carbonero Duric Cascione De Vrel De Vrel Botta Parata Parata di Ficara Calcio d'angolo Batte Brienza Cerca di testa Duric Da recupera Ramos Parisi Fino al primo tempo Chiudo il primo tempo Squadre che tornano Negli sbagliatoi 1-0 Alla fine Della prima frazione Le statistiche I numeri Non sono esaltanti In questo primo tempo Effettivamente Entrambe le squadre Hanno combinato Da verbo Con il fiato di giro Comincia il secondo tempo Sostituzioni per il Catania Esce Sauro Ed entra Gallo Tutto pronto Si parte Con il secondo tempo Esce Schaprec Dentro a Ghiomber Esce Ficara Dentro a Terraciano Attenzione Palla in mezzo La recupera Ramos Coppola Recupera Brienza Recupera Gallo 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 Attenzione Gallo Gallo Carica il tiro E c'è il gol Del 2-0 Gol del neo entrato Gallo Catania 2 Cesena 0 Gol del Giovane Gallo Segna Agostino Agostino Gallo Portandosi Portandosi sul 2-0 Capelli De Frelle Lucchini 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 Brienza E trova il gol E trova il gol Del 2-1 Segna Alexa Palermo Catania 2 Cesena 1 2-1 Cala io Cala io Cala io Cala io Palapuri Che messa dal fondo Leali Colpo di testa di Coppola Lucchini Giorgi Diuric De Frelle Carbonero La recupera Schiavi Coppola Cala io Maniero Pier Marteri La recupera Renzetti Renzetti Recupera Gionber Recupera Giorgi Cascione Recupera Ramos Emiliano Eh Emiliano Coppola Emiliano Coppola Un portiere Scusate per Questo errore Coppola Coppola Attenzione Coppola Parata Di Leali Sostituzione Cesena Esce Diuric Dentro Rodriguez Calcio Calcio d'angolo Batte Cala io Cerca di testa Parisi Non ci arriva Invece si ci arriva Per Coppola Attenzione Coppola Coppola Lotta per il possesso Palla Recupera Parisi Coppola Carbonero Gionber Coppola Fuori gioco Sostituzione Cesena Esce Giorgi Dentro a Mundigai De Frel De Frel De Frel De Frel Attenzione De Frel Palla fuori Terraciano Gionber Coppola La recupera Cascione De Frel Lucchini Lucchini Sostituzione Per Il Cesena Esce Cascione Dentro a Zeduardo Parisi Coppola La recupera Rodriguez Zeduardo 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 Terraciano Parisi La recupera Brienza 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 Palla fuori Rossetti Palla fuori Ramos Coppola Ci sono 5 minuti Di recupero Calaio Maniero La recupera Perico Fuori Ramos Palla fuori Gallo Calaio Calaio Attenzione Fallo Punizione Batte Capelli Cerca De Frel Fischio Finale Il Catania Vince Questa Amichevole Natalizia 2 a 1 Contro Il Cesena Risultato finale Catania 2 Cesena 1 E si vince Ragazzi Anche questa Amichevole Natalizia Come al solito Mi dovete dare Due minuti Per preparare La prossima Amichevole E niente Ci vediamo Fra poco Shouts